Ciao, sono Luna Rosa e oggi volevo presentarvi questo piatto che ho chiamato alberello natalizio. Un piatto semplicissimo e pronto in pochi minuti, a base di pan carré, formaggio cheddar e bacon arrotolata. In alternativa si può usare anche del prosciutto cotto, prosciutto crudo oppure speck sempre arrotolato. Un piatto da presentare in tavola anche per le prossime festività natalizie. E come sempre, buon appetito a tutti e ciao da Luna Rosa!